Buongiorno a tutti, sono Davide Fiani, amministratore delegato di MGF e oggi vi presento l'azienda e i prodotti con particolare attenzione alla gamma dentale. MGF è un'azienda specializzata da oltre 20 anni nella produzione di compressori oil free e sistemi di aspirazione. Abbiamo una gamma completa di prodotti che parte dallo studio odontoiatrico per passare al laboratorio odontotecnico. Offriamo soluzioni che partono dal CSQ Pack, quindi un prodotto in grado di alimentare fresatori anche ad alta portata e anche per cicli molto intensivi, a cui poi si affiancano i nostri compressori della gamma HD, Prime HD, che sono i nostri compressori dedicati al laboratorio, con ad esempio la soluzione X-Line, che è un sistema brevettato che consente al compressore di funzionare non soltanto a ciclo continuo, ma anche con un'importante riduzione dei consumi dell'aria grazie al monitoraggio del sistema di essiccazione. I nostri punti di forza sono tanti, tra cui sicuramente molto importante l'aspetto della silenziosità. Le nostre macchine sono sviluppate con dei sistemi di insonorizzazione molto performanti che consentono ai nostri compressori di raggiungere livelli di silenziosità da primato nel settore e rispetto anche alla concorrenza. Questo per esempio è uno dei nostri modelli di partenza, il piccolo, un compressore monoriunito, il mini box, che è un compressore che ha sostanzialmente la rumorosità di un frigorifero. Questo è il rumore del compressore in opera. Proseguendo nella rapida panoramica sulla nostra gamma, vi presento la gamma Prime. La gamma Prime è una gamma molto ampia che parte da soluzioni monocilindriche fino ad arrivare a macchine di grossa taglia per le cliniche e le università e gli ospedali. Abbiamo due sistemi di essiccazione sostanzialmente. Il primo sistema di essiccazione è il seccatore a membrana, che è il classico essiccatore che noi utilizziamo per tutta la gamma dentale. È un sistema di essiccazione che garantisce un livello di aria secca di meno 20 gradi di punto di rugiada a pressione atmosferica, cosa che anche in questo caso è caratteristica abbastanza unica rispetto alla nostra concorrenza, e in più, se necessario, abbiamo anche un sistema di essiccazione a doppia colonna, come possiamo vedere in questa macchina, in cui utilizziamo la tecnologia più tradizionale del sistema di essiccazione ad assorbimento, in grado di garantire i meno 40 gradi di punto di rugiada a pressione atmosferica. Quindi una gamma di prodotti che soddisfa le diverse esigenze dei nostri clienti. Passiamo a presentare i nostri sistemi integrati, la gamma AspirComp. La gamma AspirComp consiste in una combinazione di compressore d'aria, in questo caso un compressore d'aria essiccato con essiccatore a membrana, e aspirazione odontoiatrica ad anello umido, composta dai modelli della nostra gamma Hybrid. Soluzioni che partono da postazioni monoriunito fino ad arrivare a studi con 4 riuniti per i modelli AspirComp più grandi. Gamma compressori, gamma combinata AspirComp, dopodiché abbiamo ovviamente anche una gamma completa per quello che riguarda l'aspirazione. Parliamo di aspirazione ad anello d'aria, parliamo di aspirazione ad anello umido, parliamo di accessori fondamentali per un sistema di aspirazione correttamente funzionante, quali ad esempio separatore di amalgama, valvola di selezione, valvole di scarico e diverse altre tipologie che il nostro ufficio tecnico è in grado sempre di spiegare nel dettaglio, e soprattutto siamo in grado di supportarvi nella progettazione di un sistema sia di aria compressa che di aspirazione per quello che riguarda l'odontoiatria. Passiamo infine a quello che sono i nostri prodotti di ultima generazione, perché MGF negli ultimi anni ha sviluppato la gamma IoT, quindi compressori connessi, compressori che attraverso
rete wifi sono in grado di mandare informazioni all'azienda, al distributore e al tecnico in maniera tale da condividere sempre in tempo reale lo stato di funzionamento del compressore, fornendo dati quali parametri di funzionamento, eventuali allarmi, intervalli di manutenzione, e quindi dando la possibilità sia al cliente finale di usufruire di un servizio continuativo e senza interruzione da parte del prodotto, sia da parte del tecnico che ne cura il funzionamento una programmazione adeguata di quello che è l'assistenza. Direi che per questa rapida panoramica è tutto. Per maggiori dettagli i nostri commerciali sono sempre a vostra disposizione. Potete consultare il nostro sito www.mgfcompressors.it e contattarci in qualsiasi momento. Grazie.